incredibile, guarda, per incredibile. Per dire evviva. Luciano, dire Luciano da Roma, dai, vai. Giovanni. Dimmi Luciano, dimmi, dimmi. Pronto? Dimmi, dimmi. Io da romano mi vergogno di essere tale, vorrei denunciare il degrado di Roma che si pregia di essere la capitale d'Italia. Qui tu, sei Michele, tu sei Michele Caruso, secondo me. Amato, sì, sono Michele Caruso. E andiamo, ce l'ho fatta! Ce l'ho fatta, applauso, applauso, fammi l'applauso. Aspetta, aspetta. Non era facile, non era facile. Ragazzi, devo dire che è stata la Corte che me l'ha suggerito, il grande suggerimento di la Corte. Appena però la Corte me l'ha suggerito, ti ho pizzicato subito, maledetto, maledetto. Però qui c'è da denunciare veramente che c'è, tu non puoi denunciare un cazzo, qui, Michele Caruso, sto a Coglianiene, qui abbiamo esposto un'acquerela ad hoc, è confuso sempre per sempre confuso. Cosa? A causa di un'annosa nonché altresì dicasi afferente problematica che è quella della prostituzione minorile, a parte che c'è uno spaccio di droga, vabbè, ma chi se ne frega adesso, ma fai la denuncia, fai la denuncia a Roma, vai al commissariato, vai dai carabinieri. Ma è un fenomeno che non si riesce a debellare. Poi carissimo Parenzo, che è un omosessuale represso e frustrato, vorrei dirgli che nelle parole di De Tocqueville, che è un filosofo politologo che lui dovrebbe conoscere, altro che Fusaro, lui parla di democratura e mi dispiace in questo per te. Ma non lo chiedo, perché lo chiami? Perché lo chiami? Quando... perché lo chiami omosessuale frustrato e represso? Perché non è un non mi offende però. Però non mi offende. Una storia di copertura. Ma poi ma non mi offende in questo. Ma non mi offende, non mi offende. Non è offensivo per me. Altro che Feltri, vi dico io. Sapete che se Salvini dovesse andare al governo, ci dovrebbe essere veramente una rivolta popolare da parte della sinistra, altro che le sardine, ma dell'intelligenza, perché ci potrebbe essere una malcelata forma di democratura. Si paventa. Ma Caruso, questo, ma che dici? Ma sei al delirio! Sei al delirio, imbecille! Mamma mia, ragazzi, come te l'ho beccato, come te l'ho beccato, come te l'ho beccato, come te l'ho beccato. Ma no, non ho nessun merito in questo caso, è un suggerimento. Ma questa storia di copertura e questa presunta omosessualità di Parenzo che ogni tanto spunta fuori da ogni angolo. Sono più omosessuale io sicuramente di quanto non lo possa essere in maniera latente David. Cioè sono molto più omosessuale io. Chiariamo, ho molte più tensioni. No, ma io non ce n'ho per niente, nel senso che sono eterosessuale anch'io. Però, siccome ognuno di noi ha una sua piccola parte di omosessualità, questo è indiscutibile, la mia è molto più pronunciata rispetto a quella di Parenzo. Sicuramente, no, ma questo è significativo. Lui è anche un po' allergico, cioè lui non sopporta i gay. Questo è il punto fondamentale. Lui dice così: a te ti piace cazzo? No, quello no, quello no. Però ripeto, David ha una, poi non lo può dire pubblicamente, ma ha un senso di fastidio nei confronti dell'omosessualità. No, it's not my job. Ma tu non so potresti dire. Sopportare il not fatto in my name. Sì, ma not se, in my name, not se in uno my dei name. Figli che stanno lì, se uno dei tuoi figli sono intorno a te, ti dicesse sono omosessuale, per te sarebbe un dolore enorme. L'hai detto più volte, adesso che ti puoi tirare indietro. Mai detto una stupidaggine simile, un dolore. Perché non lo quello in alcun modo non è una sarebbe stupidaggine un che dici. Sarebbe comunque un qualcosa. No, in alcun modo, assolutamente. È una stupidaggine che dice e non lo penso. Io non lo pratico, basta. Ma non per i miei figli, ma lo la massima dici anche orgogliosamente. No, ma non l'ho mai detto dei miei figli. Hai detto che sarebbe stato un problema, dai su. Ma perché? Ma che perché inventi stupidaggini? Sì, mai detto una roba simile? Un problema, un dolore, non mi ricordo. Ma non tiriamo cose in ballo, cose Umberto non vere. Da Milano, in alcun modo detto, dai, non Umberto posso aver detto una superficialità, una stupidaggine simile. Umberto di Roma, da Milano, dimmi Umberto, dimmi.